era la sera che doveva precedere l'incoronazione e il giovane re sedeva solo nella sua bellissima stanza i cortigiani si erano già tutti accomiatati inclinando il capo sino a terra secondo il cerimoniale dell'epoca e si erano ritirati nella grande sala del palazzo per ricevere le ultime istruzioni dal professore di etichetta poiché alcuni tra essi avevano modi ancora troppo naturali il che come ognuno sa è un grave difetto per un cortigiano al ragazzo perché era ancora un ragazzo non aveva che 16 anni non dispiaceva affatto che se ne fossero andati e si era buttato sui morbidi cuscini del suo divano ricamato con un profondo sospiro di sollievo restandosene così ad occhi spalancati e labbra socchiuse simile a un bruno fauno dei boschi o a qualche giovane animale della foresta impigliato nelle reti dei cacciatori e in realtà erano stati proprio i cacciatori a scoprirlo mentre nudo nelle membra reggendo il suffolo di canna seguiva il greggio del povero capraio che lo aveva allevato e che egli aveva sempre creduto essere suo padre non era che una creaturina di sette giorni nata dal matrimonio segreto dell'unica figlia del re con un giovane di condizione assai inferiore alla sua alcuni dicevano fosse uno straniero che aveva indotto la principessa ad amarlo mediante la magica meravigliosa musica del suo liuto altri invece parlavano di un artista di rimini al quale la principessa aveva dimostrato molto forse troppo onore era un piccolo essere appena nato dunque quando lo avevano rapito dal seno della madre mentre questa dormiva e lo avevano dato in custodia ad un povero contadino e a sua moglie che non avevano figli propri e abitavano in un angolo appartato della foresta distante dalla città più di una giornata di cavallo il dolore o la pestilenza come sentenziò il medico di corte o forse un rapido veleno italiano somministrato in una coppa di vino drogato uccise a un'ora dal suo risveglio la bianca fanciulla che gli aveva dato nascita e mentre il fedele messaggero che recava l'infante di sghimbescio sull'arcione metteva piede a terra dalla sua stanca cavalcatura e bussava al rozzo uscio di legno della capanna del capraio il corpo della principessa veniva calato in una fossa che era stata scavata in un cimitero deserto oltre le porte della città e si diceva che in quella fossa giacesse pure un altro corpo quello di un giovane di meravigliosa e forestiera bellezza e quei mani erano state legate dietro alla schiena con una corda nodosa e il cui petto era tutto coperto di rosse ferite questa almeno era la favola che la gente andava sussurrando certo è che il vecchio re quando fu sul suo letto di morte forse spinto dal rimorso del suo grave delitto o forse semplicemente ansioso che il suo regno non passasse a una discendenza straniera aveva fatto chiamare il ragazzo e alla presenza del consiglio l'aveva dichiarato suo erede e sembra che sin dai primi istanti del suo riconoscimento egli avesse subito manifestati i segni di quell'arcana passione per la bellezza che tanta influenza doveva avere su tutta la sua vita coloro che lo avevano accompagnato nella fuga di stanze predisposte per lui parlavano spesso dell'esclamazione di piacere che gli era sfuggita dalle labbra come aveva veduto le vesti raffinate e ricchi gioielli che gli avevano preparati e dell'impulso quasi selvaggio di gioia con cui aveva buttato da un canto la sua rozza tunica di cuoio e il ruvido mantello di pelli di pecora a volte è vero provava nostalgia della libera vita della foresta ed appariva insofferente delle tediose cerimonie di corte che gli prendevano tanta parte della giornata ma il palazzo meraviglioso joyeuse lo chiamavano del quale era ora divenuto il padrone gli pareva un mondo nuovo appositamente creato per la sua felicità e non appena gli riusciva di sottrarsi alle riunioni del consiglio o alla camera delle udienze subito correva giù per l'ampia scalinata ad orna di leoni di bronzo dorato e dai gradini di lucido porfido e vagava di stanza in stanza di corridoio in corridoio quasi cercasse di ritrovare nella bellezza un sollievo al dolore un lenimento alla sofferenza in quei viaggi di scoperta come gli soleva chiamarli ed erano veramente viaggi di scoperta in un paese meraviglioso si faceva talvolta accompagnare dai biondi snelli paggi di corte nei loro mantelli fluttuanti gai di nastri ondeggianti e di gale ma più spesso era solo poiché aveva intuito grazie ad un istinto sicuro che era quasi divinazione come i segreti dell'arte si apprendono meglio in segreto e che la bellezza al pari della saggezza predilise chi la dora in solitudine molte strane storie si narravano di lui in quell'epoca si diceva che un grosso borgomastro venuto per pronunciare al suo cospetto un ridondante discorso carico di retorica a favore degli abitanti della città lo avesse sorpreso in atto adorante incinocchiato dinanzi a un grande quadro appena giuntogli da venezia il quale sembrava preannunciare l'avvento di divinità sconosciuta un'altra volta era scomparso per molte ore e dopo lunghe inquiete ricerche era stato ritrovato in una delle torri settentrionali del palazzo in contemplazione quasi estatica davanti a una gemma greca raffigurante in una incisione a sbalzo l'immagine di adone e dicevano pure di averlo veduto premere le labbra ardenti contro la fronte marmorea di una statua antica rinvenuta nel letto del fiume durante la costruzione del ponte in pietra sulla quale era graffiato il nome dello schiavo bitino di adriano e aveva trascorso un'intera notte a studiare l'effetto del chiaro di luna sull'argentia immagine di endimione le sostanze più rare più costose esercitavano su di lui un fascino indicibile e nella sua ansia di procurarsene aveva spedito numerosi mercanti alcuni ad acquistare ambra dai rozzi pescatori dai mari del nord altri in egitto in cerca della bizzarra turchese verde che si trova soltanto nelle tombe dei re e che si dice possiede virtù magiche altri ancora in persia a contrattare tappeti serici e vagi dipinti altri infine in india a comprare tessuti di velo e avorio maculato adulari e braccialetti di giada degno di sandalo e smalti azzurrini e scialli di lana finissima ma ciò cui soprattutto aveva rivolto il suo interesse era la veste che avrebbe indossata il giorno dell'incoronazione la veste di tessuto d'oro la corona tempestata di rubini lo scettro costellato di perle disposte a cerchi e ad anelli era appunto a queste cose che gli pensava quella sera disteso sul suo sfarzoso giaciglio mentre osservava il grande ceppo di legno da bete che si consumava lentamente nell'ampio cammino i più famosi artisti del tempo già da molti mesi gli avevano sottoposto i loro disegni ed egli aveva dato ordini affinché gli artefici lavorassero notte e giorno ad eseguirli e che la terra intera fosse frugata onde ottenere gioielli degni di tanta opera con gli occhi della fantasia si vedeva dritto in piedi dinnanzi all'altar maggiore della cattedrale ammantato nella splendente veste regale e un sorriso di compiacimento indugiò sulle sue labbra infantili e accese di una fiamma luminosa i suoi bruni occhi di creatura silvana dopo un certo tempo si levò dal divano su cui era rimasto sdraiato sino a quel momento e appoggiandosi allo spiovente scolpito del camino lasciò erlare lo sguardo per la stanza fiocamente illuminata le pareti erano tappezzate di arazzi fastosi rappresentanti il trionfo della bellezza un angolo della camera era riempito da un vasto armadio imparsiato da agate e lapislazzuli mentre di contro alla finestra spiccavo uno stipo curiosamente lavorato a pannelli di lacca mista ad oro polverizzato e mosaicizzato su cui erano disposti alcuni delicati bicchieri dal lungo stelo di vetro veneziano e una coppa donice tutta striata di venature cupe sulla coperta serica del letto erano ricamati palli di papaveri che sembravano caduti dalle mani stanche del sonno e sottili colonne scanalate d'avorio reggevano il baldacchino di velluto le cui balzavano fuori grandi ciuffi di piume di struzzo simile a bianca spuma sino a toccare il chiaro argento del soffitto variegato un narciso ridente di bronzo verde alzava alto sul capo uno specchio polito sul tavolo era posata una ciotola piatta ad ametista fuori egli poteva scorgere l'immensa cupola della cattedrale torreggiante sulle case oscure come una mostruosa bolla di sapone poteva vedere le sentinelle affaticate passeggiare in ansia indietro per la terrazza avvolta nella foschia in prossimità del fiume lontano in un giardino chiuso un usignolo cantava un debole profumo di gelsomini penetrava dalla finestra aperta il giovane re si scostò dalla fronte i riccioli bruni prese in mano un liuto e lasciò che le sue dita errassero pigramente sulle corde dello strumento le sue palpebre grevi si abbassarono ed uno strano languore si impadronì di lui mai prima di quel momento aveva sentito con tanta intensità o con più acuta gioia l'incanto e il mistero delle cose belle quando la mezzanotte rintoccò all'orologio della torre egli suonò un campanello e i suoi pagi entrarono e lo svestirono con gran cerimonia versando acqua di rose sulle sue mani e cospargendo di fiori il suo guanciale poco dopo essi uscirono dalla stanza e il giovane re si addormentò e nel sonno fece un sogno e il suo sogno fu questo sognò di essere in una soffitta lunga e bassa tra il fruscio e il ronzio di molti telai attraverso le finestre sbarrate da grosse grate la luce del giorno penetrava a fatica rivelandogli le scarne figure dei tessitori chini sui loro arnesi bambini smonti malatici erano accoccolati sulle immense travi maestre ogni qual volta le spole passavano sfrecciando attraverso l'ordito e si alzavano le pesanti assicelle e allora le spole si fermavano e si abbassavano le assicelle e pressavano insieme ai fili i loro volti erano contratti dalla fame e le loro mani esili erano scosse da un tremito incessante alcune donne dall'espressione smarrita erano sedute a un tavolo e cucivano il luogo era impregnato di un odore disgustoso fetido atmosfera era greve viziata e le pareti trasudavano un'umidità malsana il giovane re si accostò ad uno dei tessitori gli stette vicino e prese ad osservarlo il tessitore lo guardò irosamente e disse chi sei tu che mi fissi a questo modo sei forse una spia messaci alle costole dal nostro padrone chi è il tuo padrone chiese il giovane re il nostro padrone esclamò il tessitore con accento amaro è un uomo come me dopo tutto tra noi e lui c'è questa sola differenza che lui indossa bei vestiti mentre io vado in giro coperto di strazzi e che io sono debole a forza di non mangiare mentre lui soffre per eccesso di cibo il paese è libero disse il giovane re e tu non sei lo schiavo di nessuno in guerra replicò il tessitore i forti asserviscono i deboli e in pace i ricchi asserviscono i poveri dobbiamo lavorare per vivere ed essi ci pagano salari così meschini che ne moriamo fatichiamo per loro quanto è lungo il giorno ed essi accumulano oro nei loro forzeri e i nostri figli scompaiono innanzitempo e le facce di coloro che amiamo diventano dure e cattive noi pigiamo i grappoli e un altro beve il vino noi seminiamo il grano e la nostra madia è vuota siamo incatenati sebbene le nostre catene non si vedano e siamo schiavi e siamo schiavi benché gli uomini ci proclamino liberi è così per tutti chiese il giovane re per tutti rispose il tessitore per i giovani e per i vecchi per le donne e per gli uomini per il bambino in tenera età come per il vegliardo carico d'anni i mercanti ci spremono e noi siamo costretti ad obbedire ai loro comandi il prete ci passa accanto in carrozza recitando il suo rosario e nessuno si cura di noi nei nostri vicoli senza sole si aggira la povertà famelica in volto cui ti è indietro il peccato dallo sguardo ebete la miseria si sveglia il mattino e la vergogna vigila al nostro capezzale la notte ma che significa tutto questo per te tu non sei uno di noi il tuo volto è troppo felice e si volse torvo in viso e fece correre la spola lungo il telaio e il giovane re vide che la spola era infilata con un ago d'oro e un grande terrore si impadronì di lui ed egli chiese al tessitore quale abito è questo che stai tessendo è la veste per l'incoronazione del giovane re rispose il tessitore ma a te che importa e il giovane lanciò un acuto grido e si svegliò ma meraviglia si ritrovò nella sua stanza e attraverso la finestra vide la luna color di miele sospesa in un alone di foschia poi si addormentò e sognò di nuovo e questo fu il suo sogno mi sembrava di essere disteso sul ponte di una galea immensa che avanzava spinta dalla forza di cento schiavi su un tappeto al suo fianco sedeva il capo galeotto era nero come l'ebano e aveva il capo avvolto in un turbante di seta cremisi dai lobi spessi delle orecchie gli pendevano grossi orecchini d'argento e tra le mani teneva una bilancia d'avorio a due piatti gli schiavi erano nudi purché per uno straccio legato intorno ai lombi e ciascun uomo era incatenato al proprio compagno il sole ardente li dardeggiava e i negri correvano su e giù per la passerella e li sferzavano con corregge di cuoio essi tendevano le magre brazza e affondavano nell'acqua i remi pesanti la spuma salsa sprizzava via volando dalle pale finalmente giunsero a una piccola baia e gli scandagli ebbero inizio un vento leggero spirava da terra ricoprendo di una fine sabbia rossa il ponte e la grande vela latina tre arabi montati sul dorso di asini selvatici avanzarono verso riva e li assalirono scagliando lance il capo galeotto afferrò un arco dipinto e colpì uno di essi alla gola l'arbo si abbatte pesantemente nella risacca e suoi compagni fuggirono via galoppando una donna avvolta in un velo giallo li seguiva lentamente su un cammello e di quando in quando volgeva il capo a guardare il corpo del morto non appena ebbero gettata l'ancora e ammainata la vela i negri scesero nella stiva e ne risalirono con una lunga scala a corda solidamente appesantita di piombo il capo galeotto la gettò fuori bordo e ne assicurò le estremità a due sbarre di ferro quindi i negri afferrarono il giovane tra gli schiavi gli tolsero i ceppi gli riempirono di cera le narici e le orecchie e gli legarono una grossa pietra attorno alla vita il giovane schiavo scese stancamente la scala e scomparve nel mare là dove si era inabissato si levarono poche bollicine gorgoglianti qualcuno tra gli schiavi si sporse a guardare incuriosito fuori del bordo della galea un incantatore di squali si accovacciò a prora e prese a battere un tamburo con un ritmo unicorde in capo a qualche tempo il pescatore subacqueo sorse dal mare e si appoggiò ansimante alla scala nella mano destra aveva una perla i negri gliela tolsero poi lo ricacciarono giù gli altri schiavi si addormentarono sui loro remi molte molte volte risalì il pescatore e ogni volta recava una perla una perla stupenda il capo galeotto le pesava tutte e poi le riponeva in un sacchetto di cuoio giallo il giovane re avrebbe voluto muovere le labbra e parlare ma era come se la lingua gli si fosse appiccicata al palato i negri chiacchieravano tra di loro e a un tratto presero a litigare per un vezzo di lucide palline di vetro due gru volavano senza posa intorno alla nave infine il pescatore risalì per l'ultima volta e la perla che egli recava con sé era più bella di tutte le perle di ormus poiché era foggiata come la luna al suo colmo ed era più bianca della stella del mattino ma la faccia del pescatore era stranamente pallida e come si abbatté sul ponte il sangue gli uscì a fiotti dalle orecchie e dalle narici un lieve brivido gli percorse le membra quindi giacqua immobile i negri si strinsero nelle spalle e ne buttarono il corpo fuori dal bordo della nave il capo galeotto rise allungò una mano e afferrò la perla e dopo averla ammirata la premette contro la sua fronte si inchinò e disse questa sarà per lo scettro del giovane re quindi fece senno ai negri di levare l'ancora e quando il giovane re intese queste parole lanciò un grande grido e si svegliò e attraverso la finestra vide le lunghe grigie dita dell'aurora che si aggrappavano alle stelle morenti poi si riaddormentò e sognò e il suo sogno fu questo aveva l'impressione di andare vagando per una selva scura i cui alberi erano carichi di strani frutti e di bellissimi fiori velenosi le vipere si ergevano sibilando al suo passaggio e pappagalli variopinti fuggivano stridendo di ramo in ramo tartarughe enormi giacevano addormentate nel limo caldo gli alberi erano pieni di scimmie e di pavoni avanti avanti andò il giovane re finché giunse ai limiti del bosco dove vide un'immensa moltitudine di uomini che si affacendavano faticosamente entro il letto prosciugato di un fiume il luogo ne brulicava come un formicaio brulica di formiche gli uomini scavavano nel terreno fosse profonde e vi si calavano dentro alcuni spaccavano le rocce con grandi scuri altri brancicavano a tentoni nella sabbia scalzavano i cactus dalle radici e ne calpestavano le infiorescenze scarlate tutti si affrettavano chiamandosi a vicenda nessuno noziava nei recessi di una caverna la morte e l'avarizia li guatavano e la morte diceva uno stanca dammene un terzo e lasciami andare ma l'avarizia scuoteva il capo rispondeva quelli sono i miei servi e la morte le diceva che cosa tiene in mano tre chicchi di frumento rispondeva l'avarizia ma a te che servono dammene uno ma implorò la morte uno soltanto da seminare nel mio giardino e io me ne andrò non darò nulla a te replicò l'avarizia e nascose la mano già quello morti una nebbia fredda l'accompagnava e i serpenti d'acqua strisciavano al suo fianco e quando l'avarizia capì che un terzo della moltitudine era morta si batte il petto e pianse si batte il petto vizio e gridò ad alta voce tu hai ucciso un terzo dei miei servi vattene ora c'è una guerra tra le montagne dei cartari e i re da una parte e dall'altra ti invocano gli afghani hanno ucciso il buo nero e stanno marciando in battaglia e si hanno percorso i loro scudi con le loro lance e si sono coperti il capo con i loro elmi di ferro che cosa ti importa della mia valle perché tu vi indugi ancora fattene e non ritornare mai più no rispose la morte finché tu non mi avrai dato un chicco di frumento io non me ne andrò ma la valizia scosse la testa e digrignò i denti non darò nulla a te mormorò in un sibilo eroso la morte rise raccolse una pietra nera la scagliò nella foresta e da una macchia di cicuta selvatica uscì la febbre vestita di fiamma passò tra la moltitudine la toccò e ogni uomo che la toccava moriva l'erba vizziva e si inaridiva sotto i suoi passi e la valizia non ridì e si coprì il capo di cenere è crudele gridò sei crudele c'è la fame nelle città turrite dell'india e le cisterne di samarkand si sono prosciugate la carestia si aggira tra le città murate d'egitto e le cavallette sono giunte dal deserto il nino non è stralipato dal suo letto e i sacerdoti hanno cibato iside e osiride vada coloro che hanno bisogno di te e lasciami i miei servi no rispose la morte finché tu non mi avrai dato un chicco di grano io non me ne andrò non darò nulla a te disse la valizia e la morte rise per la terza volta ed emise un fischio tra le dita aperte e una donna giunse volando per l'aria peste aveva scritto in fronte e una torma di scarni avvoltoi le roteava attorno e la coprì la valle delle sue ali e non un uomo solo rimase vivo la valizia fuggì urlando attraverso la foresta e la morte balzò dal suo cavallo rosso e si allontanò al galoppo e il suo galoppo era più veloce del vento e fuor della mota dal fondo della valle strisciarono draghi e orrende creature squamose e gli sciacalli trufferellando lungo la sabbia annusarono l'aria con i loro musi aguzzi il giovane re pianse e chiese chi erano quegli uomini e che cosa cercavano cercavano rubini per la corona di un re rispose uno sconosciuto dietro di lui il giovane re trassalì e si volse e vide un uomo vestito da pellegrino che teneva in mano uno specchio d'argento e gli impallidì e mormorò quale re e pellegrino gli rispose guarda in questo specchio e lo vedrai il giovane re guardò nello specchio e vedendovi riflesso il proprio volto lanciò un disperato grido e si svegliò alla radiosa luce del sole inondava a fiotti la stanza e tra gli alberi del giardino e nei dolci recessi ombrosi e freschi d'acqua zampillanti gli uccelli cantavano il gran ciambellano e gli altri dignitari dello stato vennero da lui e gli resero omaggio e i paggi gli recarono la veste d'oro in tessuto e posarono dinnanzi a lui lo scettro e la corona il giovane re guardò tutte queste cose che erano bellissime le più belle che gli avesse mai vedute ma si rammentò dei suoi sogni e disse ai suoi dignitari portate via questi oggetti poiché io non li userò i cortigiani si stupirono e qualcuno rise pensando che il giovane re scherzasse ma egli si rivolse nuovamente a loro con voce severa e disse portate via questi oggetti e nascondeteli alla mia vista per quanto oggi sia il giorno della mia incoronazione io non li userò poiché sul telaio del dolore e dalle bianche mani della sofferenza questa mia veste è stata tessuta il cuore del rubino è gonfio di sangue e la morte si annida nel cuore della perla ed egli narrò loro i suoi tre sogni e dopo che lo ebbero ascoltato i cortigiani si guardarono tra loro e sussurrarono certamente pazzo poiché cos'è un sogno se non un sogno è una visione non è forse soltanto una visione non sono cose reali cui valga la pena di dare importanza e che centriamo noi con la vita di coloro che faticano per noi forse che non dobbiamo mangiare il pane finché non abbiamo veduto il seminatore né bere vino finché non abbiamo parlato col vignaiuolo il ciambellano si rivolse al giovane re e gli disse o mio signore ti prego dimentica questi tuoi neri pensieri e indossa questa bella veste e mettiti in capo questa corona poiché come saprà il popolo che tu sei un re se non porti vestimenti regali il giovane re lo guardò dunque proprio così chiese non mi riconosceranno per re se non ti riconosceranno mio signore gridò il ciambellano io pensavo che fossero uomini cui bastava il solo aspetto per essere regali rispose il giovane re ma sarà come tu dici e tuttavia io non indosserò quella veste e cingerò quella corona ma uscirò dal palazzo come vi sono venuto e ordinò che tutti lo lasciassero all'infuori di un paggio che tenne come compagno un ragazzo di un anno più giovane di lui costui e gli tenne a suo servizio e quando si fu bagnato in acqua chiara ha perso una grande cassapanca di pinta e ne tolse la tunica di cuoio e il mantello di ruvida pelle di pecora che aveva indossate quando ancora custodiva sulla collina le rsute capre del pastore questi egli indossò e in mano prese il suo rozzo bastone da pecoraio e il piccolo paggio spalancò stupito i grandi occhi celesti e gli disse sorridendo mio signore vedo la veste e lo scettro ma dov'è la corona allora il giovane re spiccò dal balcone dove si era avviticchiato un ramo di rosellina selvatica la piegò in tondo ne fece un cerchietto e se lo pose sul capo questa sarà la mia corona rispose e così vestito usci dalla sua stanza ed entrò nella grande sala dove i nobili lo attendevano e alcuni risero e gli gridarono o signore il popolo aspetta il suo re e tu gli mostri un vendicante altri invece si addirarono e dissero quel giovane getta la vergogna sul nostro stato ed è indegno di governarci ma né agli uni né agli altri e gli rispose parola alcuna ma procedete innanzi e discese il grande scalone di porfido e uscì dai cancelli di bronzo e montò sul suo cavallo e cavalcò in direzione della cattedrale seguito dal giovane paggio che gli teneva dietro correndo e il popolo risa e disse ecco giullare del re che avanza a cavallo e lo schernì allora egli trattenne le redini e disse no sono io sono il re e raccontò al popolo i suoi tre sogni e un uomo uscì dalla folla gli parlò duramente gli disse sire non sai tu forse che dal lusso dei ricchi proviene il sostentamento dei poveri dal vostro fasto noi siamo nutriti e i vostri vizi ci procurano il pane è duro faticare per un padrone ma è ancora più duro non aver padrone per cui faticare pensi forse che i corvi ci ciberanno e che importa a te di queste cose dirai forse al compratore tu comprerai per tanto e al venditore tu venderai a questo prezzo non lo credo perciò ritorna al tuo palazzo e vestiti di porpora e di rino leggero che centri tu con noi e con le nostre sofferenze forse che i ricchi e i poveri non sono fratelli chiese il giovane re davvero rispose l'uomo ma il nome del fratello ricco è caino e gli occhi del giovane re si riempirono di lacrime ed egli passò a cavallo tra il mormorio del popolo e il giovane paggio si spaventò e lo abbandonò e quando giunse alla gran porta della cattedrale i soldati abbassarono le loro alabarde e dissero che cosa cerchi tu qui nessuno può entrare da questa porta forché il re allora il suo volto si invermigliò di collera ed egli disse ai soldati sono io il re e scostando le loro alabarde entrò nella cattedrale e quando il vecchio vescovo lo vide venire innanzi nelle sue vesti da capraio si alzò stupefatto dal suo seggio e gli andò incontro e gli disse figlio mio è questo l'abbigliamento di un re e con quale corona ti incoronerò e quale scettro ti porrò tra le mani perché per certo questo dovrebbe essere per te un giorno di gioia non già un giorno di umiliazione deve la gioia indossare ciò che il dolore ha foggiato che ha già il vescovo il giovane re e gli narrò i suoi tre sogni e dopo che li abbia ascoltati il vescovo corrugò le sopracciglia e disse figlio mio io sono vecchio su di me è sceso l'inverno degli anni e so che molte cose cattive si compiono nel vasto mondo i banditi crudeli scendono dalle montagne e rubano i bambini in fasce e li vendono ai mori i leoni si appiattano all'agguato delle carovane e piombano sui cammelli il cinghiale selvatico sradica il frumento nella valle e le volpi rosicano i tralci della vita sulla collina i pirati mettono a sacco le città costiere e distruggono il naviglio dei pescatori e li depredano delle loro reti nelle paludi salmastre vivono i lebrosi dimorano in capanne di giunchi e nessuno gli si può avvicinare i mendicanti vagano per le città e spartiscono il loro cibo coi cani puoi tu impedire che queste cose avvengano saresti pronto a dividere il letto con lebroso e far sedere il povero alla tua mensa credi che leone obbedirebbe a un tuo cenno e il cinghiale selvatico si sottometterebbe ai tuoi comandi colui che creò l'infelicità non è forse più saggio di te perciò io non ti lodo per quello che hai fatto ma ti ordino di ritornare al palazzo e di rallegrarti in volto poi indosserai la veste che si addice a un re e con la corona d'oro io ti incoronerò e ti porrò tra le mani lo scettro di perle e in quanto ai tuoi sogni non pensarvi mai più troppo greve è per un uomo solo portare il fardello del mondo e troppo grande è il dolore del mondo perché un solo cuore ne soffra tu mi dici queste cose in questa casa disse il giovane re e passò dinnanzi al vescovo e salì i gradini dell'altare e si fermò davanti all'immagine del cristo ristette di fronte all'immagine del cristo e alla sua destra e alla sua sinistra era disposto lo splendido vasellame d'oro il calice colmo di vino giallo e l'ampolla con l'olio consacrato si inginocchiò davanti all'immagine del cristo e i grossi ceri bruciavano con chiara fiamma a lato del tabernacolo tempestato di gemme e il fumo dell'incenso saliva fino alla cupola in spirali azzurrine il giovane re inclinò il capo nella preghiera e i sacerdoti nelle loro rigide cappe lasciarono nascostamente l'altare e ad un tratto un tumulto furioso risuona dall'esterno e dentro irrupperò i nobili con le spade sguainate adorni di piume ondeggianti dagli scudi di lucido acciaio dove è quel sognatore di segni gridarono dove è questo re che si veste da pezzente dove è quel moccioso che disonora il nostro stato sicuramente noi lo uccideremo poiché indegno di governarci e il giovane re inclinò nuovamente il capo e pregò e quando ebbe terminata la sua preghiera si alzò e si volse e riguardò con tristezza ed ecco dalle finestre istoriate il sole entrò a fiotti e lo circonfuse di luce e i raggi dorati gli intesserono intorno una veste cento volte più bella della veste che era stata affoggiata per il suo piacere il bordone vizzo fiorì e si coprì di gigli più bianchi di perle il rovo secco germogliò e si coperse di rose più rosse di rubini più candidi di fili perle erano i gigli e i loro steli erano d'argento lucente più vermiglie di rubini spinelli erano le rose e le loro foglie erano di oro laminato e gli ristette sui gradini dell'altare in veste di re e le porte del tabernacolo si spalancarono e dal cristallo dello stensorio a raggera emanò una fulgente mistica luce ristette sui gradini dell'altare in veste di re e la gloria di dio riempì la cattedrale e i santi nelle loro nicchie scolpite parvero muoversi nella belle veste di re stette dinanzi ad essi e dall'organo scrosciò un'onda di musica e i trombettieri suonarono le loro trombe e i cantori del coro intonarono i loro inni e il popolo cadde in ginocchio preso da un sacro timore e i nobili rinfoderarono le loro spade e gli resero omaggio e la faccia del vescovo impallidì e le sue mani tremarono una più grande di metia incoronato esclamò e gli si inginocchiò davanti e il giovane re scese dall'altare maggiore e ritornò a palazzo tra due ali di popolo ma nessuno ardì guardarlo in volto poiché il suo volto era simile al volto di un angelo